Sì, andiamo E non ne sente amore, è troppo rumore Sì, andiamo Va bene Sì, andiamo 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 Today is It's too much Sì, andiamo I remember Sì, andiamo Sì, andiamo And, andiamo Sì, andiamo Sì, andiamo Sì, andiamo Sì, andiamo Andiamo Sì, andiamo Andiamo Sì, andiamo Sì, andiamo Sì, andiamo Sì, andiamo Sì, andiamo Palazzo Sì, andiamo Sì, andiamo Per questo Cos'è, andiamo Amore, andiamo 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 Sì, andiamo Andiamo Sì, andiamo Sì, andiamo Sì, andiamo Sì, andiamo Sì, andiamo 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 Going Andiamo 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 Let's go Andiamo Andiamo dou tutto il tuo compito tu ricordi si perfetto hai visto va bene va bene non ho capito va bene finisciamo e parliamo finiamo il giro dopo va bene parliamo quando io ho trovato un postino ti chiamo vabbè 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 ti prego vieni il telefono va bene va bene ora muzie il museo ducazzi vai a prendere, scriviamo prendere appuntamento assolutamente, anche io ho salvato tutto non preoccupa io ho salvato grazie devo vederli quindi questo è bell'ara, vuol dire è a par questa non è fabbrica no no chiesto di permesso per fare visite no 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 hai preso? si ho preso autodrome no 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 Guerrero. questo è quello che c'è niente assolutamente niente vieni qua Giorgio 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 guarda, tu non hai visto? no, no non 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 Grazie a tutti. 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 Ma dove è sfilata, sfilata, sfilata? E dove è parata, parata, parata? Ah, dimmi dove e quando... Pupi, mi sembra tutto dritto. Andiamo. Tu va con i piedi. Mi sembra tutto dritto. Pupi sarà arrivata, anche l'altra volta non era le due e mezza comunque. L'altra volta era le macchinette. Io ricordo benissimo che non era le due e mezza. va bene, andiamo sotto portici. E' ancora maniana, maniana. è già iniziato. Andiamo sotto portici. andiamo sotto portici. Andiamo sotto portici. ma cosa c'è, ma cosa c'è? andiamo sotto portici. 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 vuoi piada? no dopo una pizza così forse voglio la piada ecco mi sembra tutti si vanno verso piazza roma per ospitare parata anche mi sembra noi dopo dobbiamo tornare grazie che macchina vecchiotta macchina vecchiotta quando il mondo era normale grazie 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 izing grazie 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 a tutti. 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 Come tu non mi credi mai? Non crede mai, non crede mai. Poco poco pioggia. Che buono che abbiamo preso i giobozzi. Eh, per fortuna. Se avremo tempo per tornare... Eccola. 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 Certo Elvis la cantava un po' diversamente, ma vediamo, vediamo, più o meno, troppo veloce. Piano piano, che ora sono? L'amore, io penso, vediamo. Sono quasi le tre, dieci minuti le tre, ti conviene andare proprio perché tu arrivi troppo in ritardo. Questo è il sovaccio. San Vasco toglie pulce, la Madonna. San Vasco, Papacagno. Ma questo è Papacagno. Papacagno. Ups. Ups. Cambia, cambia. Positività. Eh, guarda che finestrina aperta qui. Eh, sì. Positività. No, guardiamo brutto. Come si siano ridotti i passi. Ups, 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 ups. Ciao. Cali poi. No. Palazzo Ducaria, Ducaria. Ah, ecco a Sartorie che mi è piaciuto. Aspetta, aspetta. Ti faccio vedere. Ernesto Capua. Vediamo se vedrai. Eh, sono io. Ciao tutti. Sì, sì, guarda che bella, i giochi, che belli, i vestiti, sì, andiamo. Sì, sembra che tu qui stai tornando in palazzino, io vorrei avere ultimo point, ah tu vuoi ultimo point, eh sì, ecco perché, io non ho capito questo, io pensavo che tu volevi primo point, no, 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 non possiamo fare tutto, dai. Vabbè, vabbè. Cosa c'è, cosa c'è? Cosa c'è, cosa c'è? Bisù, bisù, aperto, aperto. Ah, questo qui ormai ci siamo passati 20 volte davanti, ci compro un cassa perché c'è anche un negozio, anche ragionismo, compro mai un cassa. Cosa c'è? Cosa c'è? Conosco benissimo, non c'è. Cosa c'è? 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 E' arrivato un fresco della madonna proprio, porca madonna, c'è il freddo col giubbotto Ecco vedi come stanno preparando Ma no, ma come è possibile amore dai Ma come è possibile Come è possibile Andiamo Come di solito Ritardo, scusate per il disagio Eh, è una madonna Eh sì Vabbè ma scusa però non si può neanche fare un ritardo così eh Eh sì Beh ormai sono già le tre e mezza, dio buono Adesso dobbiamo fare qua per un'ora Eh Posso capire di ritardare mezz'ora ma non un'ora, due ore Gli italiani Eh sì Almeno ci può sul mercatino da guardare qualcosa Eh sì, eh sì, niente Mamma mia Sì Ho fatto troppo brutto No, quest'anno non mi è piaciuto per niente proprio Eh sì Per niente E non torniamo più, non torniamo più Mai più, mai più No, ci sto di solo a metà. Forse chiede. Finalmente. Forse chiede. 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 e guarda. Forse chiede. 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 chiede. Forse chiede. chiede. for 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 chiede. chiede. for chiede. si preparino. for chiede. for chiede. for chiede. for chiede. for chiede. Andiamo. chiede. chiede. amore. for chiede. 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 for chiede. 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 Grazie a tutti. Ma io ce l'ho tanto, in che senso? Solo se loro regalano. E se loro non regalano io non prendo? E' tutto vendita. Così? Arrivederci. E' finita l'epoca dei regali. Se no non prenderò. Ora devono regalarmi tutto. Io ti ho detto facciamo ultima parte. Che stiamo qua. E basta. Perché sì, parata finita. Mamma mia, è la madonna. È la madonna. Hai capito? Sì, sì, è capito. Ehi, guardala. Eh? Cosa c'è qua? No, non c'è giacca. Amore, se tu vuoi vai verso la macchina e io finisco. Va bene, va bene, va bene. E io vengo prenders? Spire! Spire! Ho... ... Non si può volercire nómano. Grazie a tutti. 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 palazzo. a tutti. a tutti. palazzo. a tutti. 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 a tutti.